HALT TENERE HALT TENERE HALT TENERE HALT TENERE EINLADEN INVITARE EINLADEN INVITARE EINLADEN INVITARE EINLADEN INVITARE BRAUCH COSTUME BRAUCH COSTUME BRAUCH COSTUME BRAUCH COSTUME WALD FORESTA WALD FORESTA WALD FORESTA WALD FORESTA FLUG VOLO FLUG VOLO FLUG VOLO FLUG VOLO ZITS Pusto sedere. Capitano. Verzögern. Befestigen. Allacciare. Befestigen. Allacciare. Befestigen. Allacciare. Allacciare. Torre. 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 Halt. Tenere. Invitare. Invitare. Brauch. Costume. Costume. Wald. Foresta. Wald. Foresta. Flug. Volo. Sitz. Pusto sedere. Pusto sedere. Capitän. Capitano. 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 Verzögern. Ritardo. Verzögern. Ritardo. Befestigen. Allacciare. Befestigen. Allacciare. Turne. Turm. Torre. Turm. Torre. Waite. Lontano. Waite. Lontano. Waite. Lontano. Waite. Lontano. Abfliegen. Partire. Articolo. Articolo. Vunch. Desiderio. Vunch. Desiderio. Vunch. Desiderio. Tua. Cancello. Tua. Cancello. Tua. Cancello. Tua. Cancello. Im Ausland. All'estero. Im Ausland. All'estero. Im Ausland. All'estero. All'estero. Flugzeug. Aereo. Flugzeug. Aereo. Flugzeug. Aereo. Flugzeug. Aereo. Tafel. Tavola. Tafel. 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 Statua Weit Lontano Weit Lontano Abfliegen Partire Abfliegen Partire Artikel Articolo Articolo Wunsch Desiderio Wunsch Desiderio Tour Cancello Tour Cancello Im Ausland All'estero Im Ausland All'estero Flugzeug Aereo Flugzeug Aereo Tafel Tavola Tafel Tavola Gebunden Limite Gebunden Limite Statue Statua Statue Statua Wurzig Speziato Wurzig Speziato Wurzig Speziato Wurzig Speziato Ausländer Straniere Straniere Auslander Straniere Auslander Straniere Auslander Straniere Freiheit Libertà Freiheit libertà Entferno Distanza Baumeister Costruttore Nergens Da nessuna parte Nergens Da nessuna parte Nergens Da nessuna parte Sparen Salvare Salvare Behälter Bidone Bidone Cintura Gürtel Cintura Gürtel Cintura Gürtel Cintura Würzig Speziato Würzig Speziato Ausländer Straniero Ausländer Straniero Freiheit Libertà Freiheit Libertà Entferno Distanza Entferno Distanza Baumeister Costruttore Baumeister Costruttore Drücken Deprimere Drücken Deprimere Nirgends Da nessuna parte Nergens Da nessuna parte Sparen Salvare Sparen Salvare Behälter Bidone Behälter Bidone Gürtel Cintura Gürtel Cintura Müll Spezzatura Müll Spezzatura Müll Spezzatura Müll Spezzatura Recyclen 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 FRAZE BADER TOMA BAGNO BADER TOMA BAGNO BADER TOMA BAGNO Badezimmer Bagno Fallein Prestare Fallein Prestare Fallein Prestare Fallein Prestare Führer Capo Führer Capo Führer Capo Führer Capo Stattdessen Anziché Stattdessen Anziché Stattdessen Anziché Stattdessen Anziché Prozent Percento Prozent Percento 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 Pyrste Spazzola Byrste Spazzola Byrste Spazzola Liba Piuttosto Liba Piuttosto Liba Piuttosto Liba Piuttosto Müll Spezzatura Müll Spezzatura Recyclen Riciclare Recyclen Riciclare Frase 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 Badezimmer Bagno Badezimmer Bagno Fallein Prestare Fallein Prestare Führer Capo Führer Capo Stattdessen Anziché Stattdessen Anziché Prozent Percento Prozent Percento Börste Spazzola Börste Spazzola Liba Piuttosto Liba Piuttosto Land Land Terra Terra Land Terra Land Terra Östlichen Oriental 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 Mantleman Signore Angenehm Piacevole Angenehm Piacevole Angenehm Piacevole Fluggesellschaft Linea Aerea Fluggesellschaft Linea Aerea Fluggesellschaft Linea Aerea un senso unico un senso unico fällig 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 enorme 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 land terra östlichen orientale orientale gentlemen signore gentlemen signore angenehm piacevole angenehm piacevole fluggesellschaft linea aerea fluggesellschaft linea aerea ein weg senso unico ein weg senso unico fällig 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 devuto zapfhahn robinetto zapfhahn robinetto erwarten aspettarsi enorm enorme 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 beintrockend impressionante beeindruckend impressionante impressionante beeindruckend impressionante costa vera grass erba grass herba grass erba grass erba ozian oceano ozian oceano ozian oceano ozian oceano oceano pecora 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 scharf pecora scharf pecora calenda calendario calenda calendario calenda calendario calenda calendario hotel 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 Cot Deal Cot Deal Cot Deal Cot Deal Wiederverwendung Reutilizzo Wiederverwendung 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 Reutilizzo Beeindruckend Impressionante Beeindruckend Impressionante Küste Costa Küste Costa Weder Nee Weder Nee Gras Erba Gras Erba Ozean Oceano Ozean Oceano Schaf Pecora Schaf Pecora Calenda Calendario Calenda Calendario Hotel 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 Cot Dio Cot Dio Home Full Cot Reutilizzo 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 Vonda meravigliarsi fila colpa fila colpa fila colpa fila colpa amicizia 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 geschenk regalo geschenk regalo geschenk regalo geschenk regalo anstrengung sforzo anstrengung sforzo anstrengung sforzo anstrengung sforzo ehrlichkeit ehrlichkeit umista ehrlichkeit umista ehrlichkeit umista Schatz. Tesoro. Schatz. Tesoro. Schatz. Tesoro. Schatz. Tesoro. Ehrlich. Honesto. Ehrlich. Honesto. Ehrlich. Honesto. Ehrlich. Honesto. Clever. Intelligente. Clever. Intelligente. Clever. Intelligente. Wunder. Meravigliarsi. Wunder. Meravigliarsi. Fehler. Colpa. Fehler. Colpa. Freundschaft. Amicizia. Freundschaft. Amicizia. Geschenk. Regalo. Geschenk. Regalo. Anstrengung. Sforzo. Anstrengung. Sforzo. Ehrlichkeit. Onestà. Ehrlichkeit. Onestà. Schatz. Tesoro. Schatz. Tesoro. Erga. Guaio. Erga. Guaio. Ehrlich. Onesto. Ehrlich. Onesto. Klava. Intelligente. Klava. Intelligente. Schlag. Soffio. Schlag. Soffio. Schlag. Soffio. Schlag. Soffio. Klippen. Batr raises.anyak. Klopfen. Batrplays. Speål. Seele. Hanima. Seele. Hanima. Seele. Hanima. Seele. Hanima. Sele. Hanima. Irritato, verergat, irritato, verergat, irritato, verergat, irritato, verzeien, perdonare, verzeien, perdonare. Harz, cuore. Angelegenheit, importa. Unglaublich, incredibile. Unglaublich, incredibile. Unglaublich, incredibile. Unglaublich, incredibile. Mensch, umano. Mensch, umano. Mensch, umano. Mensch, umano. Kilometer, kilometro. Kilometro. Schlag. Soffio. Schlag. Soffio. Klopfen. Battere. Klopfen. Battere. Seele. Hanima. Seele. Hanima. Veergat. Verrgliat. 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 Verzeien. Perdonare. Verzeien. Cuore. Herz. Cuore. Angelegenheit. Importa Angelegenheit Importa Unglaublich Incredibile Unglaublich Incredibile Mensch Humano Mensch Humano Kilometer Kilometro Kilometer Kilometro Bereich La zona Bereich La zona Bereich La zona La zona Verwüsten Desolato Verwüsten Desolato Verwüsten Desolato Verwüsten Desolato Ergebnis Resultato Ergebnis Resultato Ergebnis Resultato Resultato Füllen Riempire Füllen Riempire Füllen Riempire Füllen Riempire Stelle Silenzio Stelle Silenzio Stelle Silenzio Silenzio Tal Valle Tal Valle Tal Valle Tal Valle Art Genere Art Genere Art Genere Art Genere Sprat Sing Sprat Linguajjo Sprat Linguajjo Sprat Linguaggio Mita Metro Mita Metro Mita Metro Mita Metro Krasn Pascolare Krasn Pascolare Krasn Pascolare Krasn Pascolare Bereich La Zona Bereich La Zona Verwüsten Desolato Verwüsten Desolato Ergebnis Resultato Ergebnis Resultato Füllen Riempire Füllen Riempire Stelle Silenzio Stelle Silenzio Tal Valle Tal Valle Art Genere Art Genere Sprache Linguaggio Sprache Linguaggio Mita Metro Mita Metro Grasn Grasn Pascolare Grasn Pascolare Annehmen Supporre Annehmen Supporre Annehmen Supporre Annehmen Supporre Gut aussehend, di bell'aspetto. Perciò, urlaub. Vacanza. Urlaub. Vacanza. Urlaub. Vacanza. Organizzazione. Verletzt. Male. Verletzt. Male. Verletzt. Male. Verletzt. Male. Ganze. Totale. Ganze. Totale. Ganze. Totale. Ganze. Totale. . Springen. Saltare. Springen. Saltare. springen saltare anzahl contare anzahl contare anzahl contare anzahl contare crug vaso crug vaso crug vaso crug vaso annehmen supporre annehmen supporre gut aussehend di bel aspetto gut aussehend di bel aspetto weshalb perciò weshalb perciò urlaub vacanza urlaub vacanza organizzazione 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 verletzt male verletzt male ganze totale ganze totale springen saltare saltare springen saltare anzahl contare anzahl contare crug crug vaso crug vaso verhindern impedire verhindern impedire verhindern impedire verhindern impedire regolare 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 Spiegel Specchio Zug Treno Zug Treno Zug Treno Zug Treno Hälfte Meta Hälfte Meta Hälfte Meta Hälfte Meta Krieg Guerra Krieg Guerra Krieg Guerra Krieg Guerra Quartal Trimestre Quartal Trimestre Quartal Trimestre Quartal Trimestre Ende Fine Ende Fine Fine Ende Fine Fine Behandle Behand Trattare Behandle Trattare Behandle Trattare Behandle Trattare Credere Verhindern Impedire Verhindern Impedire Regulare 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 Spiegel Specchio Spiegel Specchio Zug Treno Zug Treno Hälfte Metà Hälfte Metà Krieg Guerra Krieg Guerra Quartal Trimestre Quartal Trimestre Ende Fine Ende Fine Behandeln Trattare Behandeln Trattare Glauben Credere Glauben Credere Geist Fantasma Geist Fantasma Geist Fantasma Geist Fantasma Trick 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 Troppo Trick Trucco Ente Raccogliere Ente Raccogliere Ente raccogliere ernte raccogliere feiern celebrare feiern celebrare feiern celebrare celebrare schon seit da schon seit da schon seit da schon seit da stil stile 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 traditionel traditionale tradizionale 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 pregare Western occidentale geist fantasma geist fantasma trick trucco trucco ernte raccogliere raccogliere feiern celebrare feiern celebrare schon seit da schon seit da stil stile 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 tradizionale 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 wachstum crescita wachstum crescita beten pregare beten pregare western occidentale western occidentale start inizio start inizio start inizio start inizio flut alluvione flut alluvione flut alluvione flut alluvione catastrophe katastrophe disastro katastrophe disastro katastrophe disastro disastro erdbeben terremoto Erdbeben Terremoto Erdbeben Terremoto Erdbeben Terremoto Wind Vento Wind Vento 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 Rock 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 Immer noch Ancora Immer noch Ancora Immer noch Ancora Immer noch Ancora Asche Cenere Asche Cenere Asche Cenere Asche Cenere Zerstören Distruggere Zerstören Distruggere Zerstören Distruggere Zerstören Distruggere Ausbrechen Ertare Ausbrechen Ertare Ausbrechen Ertare Ausbrechen Ertare Start Inizio Start Inizio Flut Alluvione Flut Alluvione Katastrofe Disastro Katastrofe Disastro Erdbeben Terremoto Erdbeben Terremoto Wind Vent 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 Rocco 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 Immer noch Ancora Immer noch Ancora Asche Cenere Asche Cenere Zerstören Zerstören Distruggere Zerstören Distruggere Ausbrechen Ertare Ausbrechen Ertare Sturm Tempester Sturm Tempester Sturm Tempester Sturm Tempester Abendessen Atacora Abendessen Cena Abendessen Cena Abendessen Cena Innerhalb Dentro Innerhalb Dentro Innerhalb Dentro innerhalb dentro begraben seppellire begraben seppellire außer trane außer trane batteria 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 Nächstenliebe carita Nächstenliebe carita Nächstenliebe carita Nächstenliebe carita festival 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 monster mostro monster mostro monster mostro mostro God is complete こと good Komplett Komplettare Komplett Komplettare Komplett Komplettare Sturm Tempesta Sturm Tempesta Abendessen Cena Abendessen Cena Innerhalb Dentro Innerhalb Dentro Begraben Seppellire Begraben Seppellire Außer Trane Außer Trane Battery Batteria Batterie Batteria Nächstenliebe Carità Nächstenliebe Carità Festival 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 Monster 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 Complet Komplett Komplettare Komplett Komplettare Zukunft Zukunft Futuro Futuro Zukunft Futuro Futuro Mude Mude Stanco Mude Stanco Mude Mude Stanco Centro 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 centrale fatt guidare fatt guidare fatt guidare fatt guidare sin senso sin senso sin senso sin senso Geschwindigkeit velocità Geschwindigkeit velocità Geschwindigkeit velocità Geschwindigkeit velocità Prüfen Dai un'occhiata Prüfen Dai un'occhiata Prüfen Dai un'occhiata Prüfen Dai un'occhiata Kosten costo coste costo kosten costo kosten costo Flügel a la Systema Systema Zukunft Müde Stanco Müde Stanco Centrale Centrale Fahrt Guidare Fahrt Guidare Sinn Senso Sinn Senso Geschwindigkeit Velocità Geschwindigkeit Velocità Prüfen Dai un'occhiata Prüfen Dai un'occhiata Kosten Kosto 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 Pagare Zalem Pagare Zalem Pagare Zalem Pagare Jahrhundert Sekolo Jahrhundert Setol Jahrhundert Sekolo Jahrhundert Secolo Handlung Atto Echt Vero Echt Vero Echt Vero Echt Vero Welt Mundo Welt Mundo Welt Mundo Mundo Beißen Mordere Beißen Mordere Beißen Mordere Mordere Machen Erendere Machen Erendere Machen rendere unter tra unter tra unter tra unter tra uralt antico uralt antico uralt antico uralt antico maschine macchina maschine macchina maschine macchina macchina zahlen pagare zahlen pagare jahrhundert secolo jahrhundert secolo handlung atto handlung atto echt vero echt vero world mundo world mundo beißen mordere beißen mordere machen arrendere machen arrendere unter tra unter tra uralt antico uralt antico maschine macchina maschine macchina messen misurare messen misurare messen misurare messen misurare geheimnis mistero geheimnis mistero geheimnis mistero geheimnis mistero Einfach, semplice, einfach, semplice, einfach, semplice, grab, tomba, grab, tomba, grab, tomba, grab Tomba Werkzeug Instrumento Instrumento Werkzeug Instrumento Werkzeug Instrumento Wirtvoll Prezioso Wirtvoll Prezioso Wirtvoll Prezioso Wertvoll Prezioso Backstein Mattone Backstein Mattone Backstein Mattone Backstein Mattone Kaiser Imperatore Kaiser Imperatore Kaiser Imperatore Kaiser Imperatore Der Verkehr Traffico Der Verkehr Traffico Der Verkehr Traffico Der Verkehr Traffico Drücken Sie Stampa Drücken Sie Stampa Drücken Sie Stampa Drücken Sie Stampa Messen Misurare Messen Misurare Geheimnis Mistero Geheimnis Mistero Einfach Semplice Einfach Semplice Grab Tomba Grab Tomba Werkzeug Werkzeug Strumento Werkzeug Strumento Wertvoll Prezioso Wertvoll Prezioso Backstein Mattone Backstein Mattone Kaiser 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 Imperatore Imperatore Der Verkehr Traffico Der Verkehr Traffico Drücken Sie Stampa Drücken Sie Stampa Brief Freund Amico di penna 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 Jet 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 Verzügerung Retardo Zu Verso Zu Verso Pyramide Pyramide Ussere Esterno Flughafen Aeroporto Flughafen Aeroporto Flughafen Aeroporto Flughafen Aeroporto Flastern Povimentare Flastern Povimentare Flastern Povimentare Flastern Povimentare Ernst Serio Ernst Serio Ernst Serio Ernst Serio Gruzen Salutare Gruzen Salutare Gruzen Salutare Gruzen Salutare Riffreund Amico di penna Riffreund Amico di penna Jet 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 Verzögerung Retardo Verzögerung Retardo Zu Verso Zu Verso Piramide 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 Oessere Esterno Oessere Esterno Flughafen Aeroporto Flughafen Aeroporto flastern, pavimentare, flastern, pavimentare, ernst, serio, ernst, serio, grüßen, salutare, grüßen, salutare, erhöhen, ansteigen, aumentare, noch, ancora, noch, ancora, noch, ancora, noch, ancora, teuer, costoso, teuer, costoso, teuer, costoso, scheitern, fallire, scheitern, fallire, scheitern, fallire, scheitern, fallire, kultura, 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 ähnlich, simile, ähnlich, simile, ähnlich, simile. einsam solitario einsam solitario einsam solitario einsam solitario stielen rubare stielen rubare stielen Rubare Henchen Pollo Henchen Pollo Henchen Pollo Henchen Pollo Perfect Perfezionare Perfect Perfezionare Perfect Perfezionare Perfezionare Erhöhen Ansteigen Aumentare Erhöhen Ansteigen Aumentare Noch Ancora Noch Ancora Teuer Costoso Teuer Costoso Scheitern Fallire Scheitern Fallire Culture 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 Ähnlich Simile Ähnlich Simile Einsam Solitario Einsam Solitario Stehlen Rubare Stehlen Rubare Henchen Henchen Pollo Henchen Pollo Perfect Perfezionare Perfect Perfezionare Realisieren Rendersi Realisieren Rendersi Conto Realisieren Rendersi Conto Realisieren Rendersi Conto Entweder O Entweder O Entweder O Entweder O Obwohl Se bene Se bene Obwohl Se bene Obwohl Se bene Arm Braccio Arm Braccio Arm Braccio Arm Braccio Trainer Allenatore Trainer Allenatore Trainer Allenatore Trainer Allenatore Direzione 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 Führen Guida Operazione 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 Pule Polo Pule Polo Pule Polo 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 Leistung Energia Leistung Energia Leistung Energia Leistung Energia Realisieren Render si conto Realisieren Render si conto Entweder O Entweder O Obwohl Sebbene Obwohl Sebbene Arm Braccio Arm Braccio Trainer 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 Direzione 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 Pole Polo Leistung Energia Leistung Energia Route Itinerario Route Itinerario Route Itinerario Route Itinerario Serie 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 成cie Falieren Perdire Verlieren Perdire Perdire Verlieren Perdere Vorschlagen Suggerire Vorschlagen Suggerire Vorschlagen Vorschlagen Suggerire Plätzchen Biscotto Plätzchen Biscotto Plätzchen Biscotto Plätzchen Biscotto Fröhlich Allegro Fröhlich Allegro Fröhlich Allegro Fröhlich Allegro Diamant Diamante Diamant Diamante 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 Funken Scintillio Funken Scintillio Funken Funken Scintillio Kipve Vertice Kipve Vertice Gipfe Vertice Gipfe Vertice Tromme Tamburo Tromme Tamburo Tromme Tamburo Tromme Tamburo Rute Itinerario Rute Itinerario Serie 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 Verlieren Perdere Verlieren Perdere Vorschlagen Suggerire Vorschlagen Suggerire Plätzchen Biscotto Plätzchen Biscotto Fröhlich Allegro Fröhlich Allegro Diamant Diamant Diamante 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 Funken Scintillio Funken Scintillio Gipfe Vertice Gipfe Vertice Trommel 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 Tamburo Wirklich Veramente Wirklich Veramente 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 Wirklich Veramente Wirklich Veramente Wiedervereinigung Riunione Wiedervereinigung Riunione Wiedervereinigung Riunione Wiedervereinigung Riunione Trennen Separato Trennen Separato Trennen Separato Trennen Separato Unterscheid Differenza Unterscheid Differenza Unterscheid Differenza Unterscheid Differenza Behendat Portatori di Handicap Behendat Portatori di Handicap Behindat Portatori di handicap Behindat Portatori di handicap Liera Istruttore Liera Istruttore Liera Istruttore Liera Istruttore Eroban Conquistare Eroban Conquistare Eroban Conquistare Eroban Conquistare Tauchen Tuffo Tauchen Tuffo Tauchen Tuffo Tauchen Tuffo Bambus Bambù Bambus Bambu Bambus Bambu Bambus Bambu Geliebte Aumati Geliebte Aumati Geliebte Aumati Geliebte Aumati Wiedervere Wiedervereinigung Riunione Trennen Separato Trennen Separato Unterschied Differenze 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 Behindert Portatori Di Handicap Behindert Portatori Di Handicap Differenze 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 bambù geliebte aumati geliebte aumati hässlich brutto hässlich brutto hässlich brutto hässlich brutto pferd cavallo fährt cavallo fährt cavallo fährt cavallo technologie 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 tecnologia, schleppend, lento, schleppend, lento, schleppend, lento, schleppend, lento, clew, intelligente, clew, intelligente, clew, intelligente, breit, largo, breit, largo, breit, largo, telefono, telefono, cohean, cervello, cohean, cervello, cohean, cervello, cohean, cervello, coz, corto, coz, corto, coz, corto, austausch, scambio, austausch, scambio, austausch, scambio, austausch, scambio, hässlich, brutto, hässlich, brutto, fährt, cavallo, fährt, cavallo, technologie, tecnologia, technologie, tecnologia, schleppend, lento, schleppend, lento, clew, intelligente, clew, intelligente, breit, largo, breit, largo, telefono, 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 cohean, cervello, cohean, cervello, coz, corto, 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 austausch, scambio, austausch, scambio, calm, quasi, calm, quasi, calm, quasi, emöglichen, permettere, emmöglichen, permettere, emmöglichen, permettere, musica, musicista, musica, musicista, musica, musicista, ausführen, eseguire, ausführen, eseguire, ausführen, eseguire, ausführen, eseguire, sich weigern, refiuto, sich weigern, refiuto, sich weigern, refiuto, sich weigern, refiuto, pilot, pilota, pilot, pilota, pilot, pilota, Pilota Pflege Cura Pflege Cura Pflege Cura Pflege Cura Unabhängigkeit Indipendenza Unabhängigkeit Indipendenza Unabhängigkeit Indipendenza Unabhängigkeit Indipendenza Verden Diventare Verden Diventare Verden Diventare Verden Diventare Dirigent Conduttore Dirigent Conduttore Dirigent Conduttore Dirigent Conduttore Kaum Quasi Kaum Quasi Emmöglichen Permettere Emmöglichen Permettere Musica Musica Musicista Musica Musicista Ausführen Eseguire Ausführen Eseguire Sigh Weigern Rifiuto Sigh Weigern Rifiuto Pilot Pilota Pilot Pilota PB Coel Open Coel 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 P Part Coel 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 diventare, werden, diventare, dirigent, conduttore, dirigent, conduttore, vettbewerb, concorso, vettbewerb, concorso, vettbewerb, concorso, Gemeinschaft, Associazione Stimme Vote Stimme Vote Stimme Vote Stimme Vote Kuo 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 Folla Minos Meno Minos Meno Minos Meno Minos Meno Cent Cent Centesimo Cent Centesimo Centesimo Cent Centesimo Anwalt Avvocato Schwer Pesante Schwer Pesante Schwer Pesante Schwer Pesante Wettbewerb Concorso Wettbewerb Concorso Gemeinschaft Associazione Gemeinschaft Associazione Stimme Voce Stimme Voce Chor Coro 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 Pesemt Si vergogna Pesemt Si vergogna Menge Folla Menge Folla Minus Meno Minus Meno Cent Centesimo Cent Centesimo Anwalt Anwalt Avvocato Anwalt Avvocato Schwer Pesante Pesante Schwer Pesante Comunicazione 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 desktop del desktop del desktop web site sito web website sito web web site sito web comic comico comic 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 track bar portatile track bar portatile track bar portatile track bar portatile maile miglio maile miglio maile miglio miglio di et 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 million milione million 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 milione eccellente Teatro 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 Comunicazione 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 Desktop Del desktop Desktop Del desktop Website Sito web Website Sito web Comic Comico Comic Comico Tragbar Portatile Tragbar Portatile Maile Miglio Maile Miglio Diet Dieta Diet Dieta Million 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 Ausgezeichnet Eccellente Ausgezeichnet Eccellente Theater Teatro Theater Teatro Verschwinden Scomparire Verschwinden Scomparire Verschwinden Scomparire Scomparire Sats Condanna Frase Sats Condanna Frase Sats Condanna Frase Father Dipingere Father Dipingere Father Dipingere Father Dipingere Bure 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 Ufficio Bure Ufficio Bure Ufficio Veniga, pochi, postcardia, cartolina. Erfahrung, esperienza, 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 esperienza. Schmutzig, sporco, schmutzig, sporco. Aussicht, vista, braun, marrone, braun, marrone, braun. Marrone, braun, marrone. Verschwinden, scomparire, verschwinden, scomparire. Satz, condanna, frase, satz. Condanna, frase, farbe. Dipingere, farbe. Dipingere, büro, ufficio. Büro, ufficio. Wenige, pochi. Wenige, pochi. Postcardia, cartolina. Postcardia, cartolina. Erfahrung, esperienza. Erfahrung, esperienza. Schmutzig, sporco. Schmutzig, sporco. Aussicht, vista. Aussicht. Vista. Braun. Marrone. Braun. Marrone. Während. Mentre. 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 Während. Mentre. Pleystift. Matita. Pleystift. Matita. Pleystift. Matita. Bewegung. Movimento. Bewegung. Movimento. Bewegung. Movimento. Bewegung. F beaut. Fett. Grasso. Fut. Grasso. Fut. Grasso. Fut. Grasso. Briefumschlag Booster Wählen Schellere Wählen Schellere Wählen Schellere Wählen Schellere Zeitschrift Rivista Zeitschrift Rivista Zeitschrift Rivista Zeitschrift Rivista Zyklos Ciclo Zyklos Ciclo Zyklos Ciclo Ciclos Ciclo Biblioteca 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 Während Mentre Während Mentre Bleistift Matita Bleistift Matita Bewegung Movimento Bewegung Movimento Fiktion Finzione Fiktion Finzione Fett Grasso Fett Grasso Briefumschlag Busta Briefumschlag Busta Wählen Scegliere Wählen Scegliere Zeitschrift Rivista Zeitschrift Rivista Zyklos Ciclo Zyklos Ciclo Bibliotec Biblioteca Bibliotec Biblioteca Bahnhof Banho Karaj きlo Banho Stazione Banho Stazione Banho Stazione pianista erhebt euch salire erhebt euch salire erhebt euch salire salire pieden modulo pieden modulo pieden modulo bilden modulo Ursache Causa Ursache Causa Ursache Causa Ursache Causa Wolke Nube Wolke Nube Volke Nube Volke Nube Actuale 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 meridionale rede discorso rede discorso rede discorso rede discorso heulen ululato heulen ululato heulen ululato heulen ululato Bahnhof stazione Bahnhof stazione pianist pianista pianist pianista erhebt euch salire erhebt euch salire bilden modulo bilden modulo ursache causa ursache causa wolke nube wolke nube aktuell actuale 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 sud meridionale sud meridionale rede discorso rede discorso Arctic umल air céu ilum unulato Italy ca ilum ciò ilum Avenue Viale Avenue Viale Avenue Viale Nazionale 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 Object. Oggetto. Popcorn. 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 Classish. Classico. Classish. Classico. Classish. Classico. Pacific. Pacifico. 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 Que planta termine. Appuntamento. Que planta termine. Appuntamento. Que planta termine. Appuntamento. Que planta termine. Appuntamento. Buon. Terra. Buon. Terra. Buon. Terra. Buon. Terra. Besondere. Speciale. Besondere. Speciale. Besondere. Speciale. durchschnittlich. Media. durchschnittlich. Media. Avenue. Viale. Avenue. Viale. Nazionale. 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 Objekt. Oggetto. Objekt. Oggetto. Popcorn. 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 Classisch Classico Classisch Classico Pacific Pacifico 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 Geplanter Termin Appuntamento Geplanter Termin Appuntamento Boden Terra Boden Terra Besondere Speciale Besondere Speciale Durchschnittlich Media Durchschnittlich Media Temperatura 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 Temperatur Temperatura Temperatura Faschmudzen inquinare Bericht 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 Ghiaccio Ghiaccio Schmelze Fusione Schmelze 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 Fusione Schmelze Fusione Schnell Rapido Schnell Rapido Schnell Rapido Schnell Rapido Regen Pioggia Regen Pioggia Regen Pioggia Regen Pioggia Unten Sotto Unten Sotto Unten Sotto Unten Sotto Prennen Bruciare Prennen Bruciare Prennen Bruciare Prennen Bruciare Klima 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 Temperatura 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 Verschmutzen Inquinare Verschmutzen Inquinare Bericht Rapporto Bericht Rapporto Eis Ghiaccio Eis Ghiaccio Schmelze Fusione Schmelze Fusione Schnell Rapido Schnell Rapido Regen Pioggia Regen Pioggia Unten Sotto Unten Sotto Brennen Bruciare Brennen Bruciare Clima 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 Niveau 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 Livello Niveau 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 Livello Produzieren Produzieren Produzire Produzire Niedrig Basso Niedrig Basso Niedrig Basso Niedrig Basso Lungo Brieftasche Portafoglio Brieftasche Portafoglio Brieftasche Portafoglio Strike Sciopero Strike Sciopero Strike Sciopero Strike Sciopero Entscheiden Decidere Entscheiden Decidere Entscheiden Decidere Entscheiden Decidere Cos Corso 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 Port Boat Barca Boat Barca Boat Barca Beworken Effetto Beworken Effetto Niveau Livello Niveau Livello Produzieren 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 Niedrig Basso Niedrig Basso Eine lange Lungo Eine lange Lungo Brieftasche Portafoglio Brieftasche Portafoglio Strike Sciopero Strike Sciopero Entscheiden Decidere Entscheiden Decidere Curs Corso Corso Boat Barca Boat Barca Meer Mare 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 Schlafend Edd��에 Edd wärm Dorm basketball Enough Dormin Tato Schlafend Eddormin Tato Schlafend Off Su Arf Su Su, auf, su, auf, su. Hölzern, di legno. Hölzern, di legno. Hölzern, di legno. Hölzern, di legno. Sinken, lavello. Sinken, lavello. Sinken, lavello. Sinken, lavello. Seba, argento. Seba, argento. Seba, argento. Seba, argento. class bicchiere class bicchiere class bicchiere class bicchiere in a chi energia in a chi energia in a chi energia in a chi energia quelle fonte quale fonte quale fonte quale fonte fi fata fi fata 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 mea mare mea mare schlafend addormentato schlafend addormentato auf su auf su hölzern di legno hölzern di legno sinken lavello sinken lavello silber argento silber argento class bicchiere class bicchiere in a chi energia in a chi energia quelle fonte quale fonte ge fata fata faata fata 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 faata Inhaber Glug Fortuna Ruder Riga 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 Eifersucht Gelosia Eifersucht Gelosia Eifersucht Gelosia Norden Nord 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 northern nord cow grigio cow grigio cow grigio cow grigio casa contanti casa contanti casa contanti casa contanti kate catena kate catena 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 Geschichte racconto Geschichte racconto inhaber proprietario inhaber proprietario glück fortuna glück fortuna ruder remo ruder remo reihe riga reihe riga eifersucht gelosia eifersucht gelosia nord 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 grau grigio grau grigio casse contanti casse contanti catena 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 un fall incidente un fall incidente un fall incidente incidente rick ritorno rickia a ritorno rickia a ritorno a ritorno rickia a ritorno betrügen truffare truffare betrügen truffare betrügung truffare Gericht Tribunale Verstand Mente Verstand Mente Verstand Mente Verstand Mente Entecken Scoprire Entecken Scoprire Entecken Scoprire Entecken Scoprire Eclairen Spiegare Eclairen spiegare eclaeren spiegare wissenschaftlich scientifico wissenschaftlich scientifico wissenschaftlich scientifico scientifico experiment sperimentare experiment sperimentare experiment sperimentare experiment sperimentare zweck scopo zweck scopo zweck scopo zweck scopo unfall incidente unfall incidente rückkehr ritorno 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 verstand mente verstand mente entdecken scoprire entdecken scoprire eclaeren eclaeren spiegare eclaeren spiegare wissenschaftlich scientifico wissenschaftlich scientifico experiment sperimentare experiment sperimentare zweck scopo zweck scopo irgendwo da qualche parte irgendwo da qualche parte irgendwo parte da qualche parte schwan cigno schwan Cigno Nass Bagnato Nass Bagnato Nass Bagnato Nass Bagnato Deep LADRO Deep LADRO Deep LADRO RICHTER GIUDICE RICHTER GIUDICE RICHTER GIUDICE Richter Giudice Das mitleid Pietà Das mitleid Pietà Das mitleid Das mitleid Pietà Packen Infurnare Packen Infurnare Packen Infurnare Backen Infurnare Frisch Fresco Frisch Fresco Frisch Fresco Frisch Fresco Fortsetzen Continua Fortsetzen Continua Fortsetzen Continua Fortsetzen Continua Plösslech Inproviso Plösslech Improviso Plösslech Improviso Plösslech Improviso Irgendwo Irgendwo Cigno Nass Bagnato Deep Ladro Richter Richter Giudice Das mitleid Pietà Das mitleid Pietà Backen Infornare Backen Infornare Frisch Fresco Frisch Fresco Fortsetzen Continua Plötzlich Improvviso Atmen Respirare Atmen Respirare Atmen Respirare Atmen Respirare Parten Consigliare Parten Consigliare Paraten Consigliare Paraten Consigliare Weise. Saggio. Weise. Saggio. Weise. Saggio. Weise. Saggio. Munze. Munta. Munta. Munze. Munta. Munza. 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 Munze. Muneta. ECÇØła.catlä. Campagna di Classe. ECÇŘŕer Compagna di classe Signore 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 Kanguru Kanguro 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 Bereits Già Bereits Già Bereits Già Bereits Già Über Attraverso Über Attraverso Über Attraverso Über Attraverso Hauptstadt Capitale Hauptstadt Capitale Hauptstadt Capitale Hauptstadt Atmen Atmen Respirare Atmen Respirare Beraten Consigliare Beraten Consigliare Weiser Weiser Saggio Weiser Saggio Münze Moneta Munze Moneta Mechula Compagna di classe Mechula Compagna di classe Pau Signore Pau Signore Kanguru Kanguro Kanguru Kanguro Bereits Già Bereits Già Über Attraverso Über Attraverso Hauptstadt Capitale Hauptstadt Capitale Dach Titto Dach Titto Titto Dach Titto Gierig Ávido Gierig Ávido Gierig Ávido Gierig Ávido Titto Tittoli Tittoli Mai Caffè, bar Caffè, bar Caffè, bar Caffè, bar Caffè, bar Sci fare Sci fare Sci fare Sci fare Sci fare Gang Corridoio Gang Corridoio Gang Corridoio Gang Corridoio Medglied Membro Medglied Membro Medglied Membro Medglied Membro Becari Forno Becari Forno Becari Forno Becari Forno Weisident Weisheit Sangezza Weisheit Sangezza Weisheit Sangezza Dach Tetto Dach Tetto Gierig Avido Gierig Avido Titel Titolo Titel Titolo Je Mai Je Mai Café Bar Café Bar Skifahren Sciare Skifahren Sciare Gang Corridoio Gang Corridoio Mitglied Membro Mitglied Membro Beccerei Forno Beccerei Forno Weisheit Saggezza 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 Ruhe Calma Ruhe Calma Ruhe Calma Ruhe Calma Nervos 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 Nervoso Nervos Nervoso Vant Parite Vant Vant Parete Vant Parete Vant Parete Hell Luminosa Hell Luminosa Hell Luminosa Luminosa Gedaldi Guldi Paziente Guldi Patri mistakes Gedul�� Paziente Guldi Tu Perlichkeit Seinen Sìmbrare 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 sembrare Gefängnis Trigione Bewertung Vota Bewertung Vuota Bewertung Vuota Kreuz Attraversare Kreuz Attraversare Kreuz Attraversare Kreuz Attraversare Tatsache Fatto Tatsache Fatto Tatsache Fatto Tatsache Fatto Ruhe Calma Ruhe Calma Nervös Nervoso Nervös Nervoso Wand Parete Wand Parete Hell Luminosa Hell Luminosa Geduldig Patiente Geduldig Patiente Scheinen Sembrare Scheinen Sembrare Gefängnis Trigione Gefängnis Trigione Bewertung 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 Vota Kreuz Attraversare Kreuz Attraversare Tatsache Fatto Tatsache Fatto Schätzen Schätzen Apprezzare Schätzen Apprezzare Schätzen Apprezzare Schätzen Apprezzare Enter Hanedra Gevea Pistola Gevea Pistola Gevea Pistola Gevea Pistola Flagge Bandiera Flagge Bandiera Flagge Bandiera Flagge Bandiera Allgemeines Generale Allgemeines Generale Allgemeines Generale Allgemeines Generale Meinung Opinione Meinung Opinione Meinung Opinione Meinung Opinione Bestimmt Certamente Bestimmt Certamente Bestimmt Certamente Bestimmt Certamente Luque Schiudere Luque Schiudere Luque Schiudere Luque Schiudere Burgemeista Burgemeista Syndeco Burgemeista Syndeco Burgemeista Syndeco Campana Schätzen Apprezzare Schätzen Apprezzare Ente Hanedra Ente Hanedra Gewehr Pistola Gewehr Pistola Flagge Bandiera Flagge Bandiera Allgemeines Generale Allgemeines Generale Meinung Opinione Meinung Opinione Bestimmt Certamente Bestimmt Certamente Luke Schiudere Luke Schiudere Burgermeister Sindaco Burgermeister Sindaco Glocke Campana Glocke Campana Quacksalba Ciarlatano Quacksalba Ciarlatano Quacksalba Ciarlatano Quacksalba Ciarlatano Verwöhnen Rovinare Verwöhnen Rovinare Verwöhnen Rovinare Verwöhnen Rovinare Sieg Vincere Sieg Vincere Sieg Vincere Sieg Vincere Außerdem Inoltre Außerdem Inoltre Außerdem Inoltre Außerdem Inoltre Vorhang Tenda Vorhang Tenda Vorhang Tenda Vorhang Tenda Fussball Calcio Fussball Calcio Fussball Calcio Lüge Menzogna Lüge Menzogna Lüge Menzogna Lüge Menzogna Entline Anatroccolo Entline Anatroccolo Entline Anatroccolo Helm Casco Helm Casco Helm Casco Helm Casco Schützen Proteggere Schützen Proteggere Schützen Proteggere Schützen Proteggere Quacksalba Ciarlatano Quacksalba Ciarlatano Verwöhnen Rovinare Verwöhnen Rovinare Sieg Vincere Sieg Vincere Außerdem Inoltre Außerdem Inoltre Vorhang Tenda Vorhang Tenda O Inoltre Ziere Lüge Digma La Est Gesellschaft Cultivare Lüne Il Isto He Il calcium Il il Casco Schizzen Proteggere Schizzen Proteggere